Dopo i riti legati al folklore con il palio degli arcieri, San Lodovico, patrono di Serravalle, è stato celebrato solennemente dalla sua gente con la liturgia religiosa. Tanti sono stati i fedeli accorsi per festeggiare colui che nella devozione popolare protegge l'antico borgo. Dopo la messa, fedeli e figuranti in abiti storici, con in testa quelli di Masotti, vincitore del palio, hanno sfilato per le strade del paese al seguito della statua ed una reliquia del santo, accompagnati dai tamburi e dagli sbandieratori del rione di San Francesco di Pescia e dalla banda Giuseppe Verdi. Un legame quello tra il santo d'Oltralpe ed il paese pistoiese, che secondo tradizione sarebbe nato quando ancora bambino Lodovico d'Angiò, erede al trono di Francia, fu ospitato nel castello di Serravalle, un gesto di cui Lodovico promise di conservare memoria. Un impegno mantenuto, tanto che, sempre secondo la tradizione, nel 1306, quando la Rocca fu messa sotto assedio da parte delle milizie lucchesi, il santo apparve sugli spalti delle mura fianco a fianco della popolazione di Serravalle, brandendo una spada fiammeggiante, una visione che impressionò i lucchesi, che fuggirono via. Un intervento del quale la gente del paese ha conservato memoria e che, quasi a suggerire nuovamente questo antico legame, si rinnova di generazione in generazione ogni 19 di agosto.